Gli ho consumato tutte le mie forze. Beh, provvederò alla sua distruzione completa alla prossima occasione. Lord Bills. Alla morte di Lord Bills vorresti diventare il prossimo dio della distruzione? Ehi! Grazie, non ci tengo. Un vero peccato. Signora Vegeta! Eh? Chi? Io? Che cosa vuoi? Mi dispiace averti arrecato tanto disturbo. Devi scusarti per avermi schiaffeggiato, piuttosto. Ti chiedo scusa. Ehi, di un po', sei cretina!